Ti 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 Catturano i pokémon spettro, lettera sconosciuta, corda che sarai solo la tua grande Sei un maschio e una femmina Dimmi sei un ragazzo o sei una ragazza Io sono un mas C'è il comando alp, provo a usarlo Usiamo alp La madre è in realtà Broly Andiamo a guardare la tele In tv non trasmettono Devo andarmene da Qui Con l'accento Devi salvare la regione con Con mio nipote seguimi Alla che parte vado Sì, serviamo alla regione Alla velocità della luce Ami pazienza Ma questo è il citato, lì Megabane, cocombe Non si lo vedi mai sgranatissimo Sì, quello lo vedo Alp No, guarda quanti punti Sì, ma voglio vedere gli altri primi Mega Gengar Ma sai una cosa Questi qua sono direttamente gli sprite in 3D No Tra l'altro, guarda In basso a sinistra Sì, ho visto E' una Gengar Bene E poi c'è Mega Char Che è tipo sgranatissimo E gli manca un'altra Quale è Mega Charizard? E' il Lix Io parlo Mega Charizard E lo chiamo Mega Gengar Finale Alp, bene ricevi Mega Charizard Professor Oak Voglio dare un soprannome a questo Mega Charizard A livello 5 Tra l'altro vola E Mega Gengar non vola Ma di te, ma sei tutorial Aspetta, cosa? No Ma dai Madonna Ma no Cos'è sta merda? Parliamo Ci siamo dovuti trasferire Da l'Isola Cannella A qui Non riesco a capire Non so se te ne sei accorto Ma questa notte Un Pokémon ha creato una via Che collega a Biancavilla L'Isola Cannella Fuciaopoli Chissà perché Yes This move can be learned Cosa? Ha tirato la scritta iniziale Ok Ah, quest'uomo non parla Ma la donna E come stai dato da questa strana musica Tiene qualcosa in mano No, no Punto, punto, punto Sclamativo Non andare alla Vandonia O diventerai presto come me Alpignora quest'uomo Ma Una fottuta donna Vuoi che ripristi, no? Per me ma trappola Ok, ma vuoi che ripristi Quanta che avrebbe dovuto riciclare Il testo non lo ricicla No, a parte questo I congiunti Vuoi che ripristi Il tuo Pokémon Un pozione Guarda il Pokémon Ma Pokémon Mark Cosa? Ma cos'è? Quella prospettiva Ma ancora qui ritrovi Dei fattoni Cioè, basta Ma che ero Ehi Wow Cosa? Co Ehi, tu vieni Da Biancavilla Ma perché è sul boncone? Beh, ci sono gli zombie Ovviamente Puoi portarlo E' una cosa Punto Davvero importante Alpericeve Paco Recelda Con messa Put the Paco Ancora Dove siamo? Ah, siamo tornati sul percorso Con le scritte L'acqua di colore blu Punto punto Vuoi usare il surf? No Voglio vedere se hai messo qualcosa Magari Che ne so Missing Non è l'acqua No, spero di no L'avrei già ammazzato Andiamo invece a dare il Paco Ah, dobbiamo dargli il Paco È una cosa, come dire, molto ambigua Adesso vi parlo della vostra vera missione Quindi il Pokédex era una mezzogna Esatto Sta succedendo qualcosa All'Avandonia Papà Si chiama un Pokémon versione L'Avandonia Vedi tu In giro non si vede Pie nessuno E piove da giorni ormai Freccia tagliata Sì Doverete andare all'Avandonia Ad indagare Ok Al Pau No, non sono down Cosa? Se posso far No, non posso Sì, posso Poi il colore è blu Posso Come mai? Così accanto E qui no Cioè sto premendo ma qua Vabbè Mistero risolto Appare mi signo selvatico No vabbè Cosa è quel coso? Siamo arrivati a Zeropoli Era qua, non era Bill che ti dava Eevee No No Ah, ok Perché mi ricordavo A questo Arceus Con lui Il poster Parla di Paco Sono scappato da Biancavilla Sei un seguace di Oc Ma cosa? Peccate sta cipa anch'io Non l'ho ucciso Eeeh Vabbè No Vabbè un cavolo Al 26 E ma sai come Beccandi e Beccandi Ha perso contro Gang Grazie Va solamente graffio Bastardo Un tempo era una bella ragazza Ma anche tu sei Un suo esperimento E quindi? Ah Oh mio addio delle scan Ho trovato verba nera E di malna Razzista In verità sono degli occhiali neri Cosa? Non direi che ha tralto glass con grass Si Professor O Quello ci fai qui? Ti abbiamo scambi Quanto cosa ci fai qui? Come hai fatto a saperlo? Era ovvio Prof voglio delle spiegazioni E subito Non credere a tutto quello Che dicono le medium Io sono dalla parte dei buoni What? This can't be Confesso tu e Down Siete solo degli esperimenti Ho bisogno del vostro aiuto Per conquistare canto Mai A presto Adesso Non sono con nessuno Ciao Alp Sei di nuovo qui? Sono venuto a prendere un Pokémon Che mi ha Mi prende diritto Non riuscirai a fermarmi questa volta Il Super Pokémon sta per nascere ormai Giovanni Di nuovo Non importa Puoi tenerti quel Pokémon Non mi serve più Ho tutte le informazioni necessarie Per dare vita al nuovo Super Pokémon Plot twist Oh grazie mille Mi dispiaspias Mi dispiaspias Ma non posso darti qualcosa di valore Accetta questo semplice dono Signore guardi che le posso comprare Porca di quella vacca Medium a car Cosa? Allora Cosa? Eh Non so Vuoi commentare te Perché io me la sento Siamo adesso Antiparali risveglia Eh c'è anche una televisione Quanto costa? Ah Dover 9000 Eh vabbè compriamoci una televisione Ehi Alp Mi stai seguendo per caso Sai che non hai speranza vero? O che conquisterà accanto Cosa? Non ci posso credere Stavo andando ad aprire un tizio di nome Bill Sembra che nel suo pc Ci siano informazioni utili per il professore Ma non importa Tornerò la prossima volta A presto La prossima volta Vincerò io E' già arrivata la prossima volta Ciao Das Cielani Ma guarda Cosa? Ah ma la guardia celeste è accessibile Eh che palle sti alberi però Dir someone sei catturare il mio G Eh no appunto Puoi provare una No please Vediamo se si bugga qualcosa Sì Sì Succa Che ha i capelli Una palestra misti Oh Gesù No Sì Parlagli Usiamo surf Sì Caccia Buon Buongiorno Halp Halp Immagino sei qui Per impedirmi di sabotare i motori della nave A parte questo Immagino tu sia qui Sei un povero illuso Ormai manca poco Sei pronto? Per cosa? No Best mapping EU Bellissimo Cosa? Ghost 1 E adesso Friga niente Torniamo indietro Who you gonna call? Ghost Nappa Yeah Here we go E non abbiamo Spaccaroccia No aspetta Spaccaroccia La davano A primisola Sai dove dobbiamo tornare? Dobbiamo andare a battere Blaine Per far attivare lo script Di Bill che ti viene a prendere Sul motoscafo Per andare a primisola Best storitelli Che due cuglio E che Natale sarebbe Senza la bandonia Natale migliore Esattamente Ma che cazzo Perché sta correndo come un fattore Ma no Non sta correndo Sta levitando Ho sentito parlare di te Delle tue geste Tua geste No Delle tue geste Le tue geste Oddio Qui è il cattivo Presente Tipo Power Ranger Io sono il gran cattivo Mr. Rock Tua mamma Quello che è Col mio fido aiutante Che abbiamo chiamato Dawn Ma sono io Plot twist Torre Pokémon Spiriti Malvaggi Malvaggi Calabria Calabria Carabinieri Malvaggi Separiamoci a te Cos'è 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 Non direi Che il periodo live Ti prego No Scagnozzo Scagnozzo O Alessi Gengar Usa destine comune Ora potrai bridare I Pokémon da 6 Il Super Pokémon è pronto Dopo che ti avrò schiacciato Conquisterò la regione Ok Jeff mi asserimolo One shot Aspetta Vabbè Steregan Che merda Sì Best Spriter Non chiedi Impossible Non so dove trovi tutta quella forza Lotti con amore Non lotti con odio Forse hai ragione tu Non siamo nulla In questo piccolo mondo Addio Non mi dimenticherò mai di te No No Non morire Eh Ok ma Così Ancora Così Però Se ne vada Così Fine Fine Finito The end The end Quindi non dovrò sopportarmi Altri episodi Sì Non manco